Ecco, io mi ricordo di te che stavi sul palco di Sanremo, insomma diciamo i primi anni. Mia mamma mi cantava le due canzoni così per farmi addormentare. Ma che ridete? Scusate, che c'è da ridere? Come tua mamma ti cantava? Ma non perché facessero addormentare, perché ero molto piccolo, stavo in culla. Eri piccolo? Cioè tu quando stavi a Sanremo io ero molto piccolo. Ma guarda che ci dividono una manciata di anni, non è che... A guardarci si dice, perché tu hai fatto un patto col diavolo, c'hai un quadro in soffitta come Dorian Gray. Però insomma, ecco, 81, se non ricordo male, Festival di Sanremo. Sì. Ecco, Festival di Sanremo. Come si arriva al Festival di Sanremo? Come si arriva al Festival di Sanremo? Sì, ma se vuoi me lo dici pure dopo. Ma sì, voglio dire, ho fatto la mia prima apparizione al Festival di Sanremo, poi ti dico come sono arrivato. Ma io piuttosto ricordo te, che imitavi già me, che cantavo al Festival di Sanremo Roma Spogliata, facevi una voce un po' nasale, tipo un po' topogigio, tipo... No, no, voglio vedere se hai il coraggio di... No, no, non facevo una voce, no, no, no. Se hai il coraggio di rifarlo, davanti a cotanto pubblico. Capirai. Vai. Vai. Tacca. No, scusa una cosa, ma perché t'abbassi? Perché mi calo nel personaggio. Ok. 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 Fui inverno, l'odore di caffè negli autobus, era diritto. E la pioggia non cadeva giù per caso, né per gioco E nei cinema Hollywood cantava la nostalgia Un po' bagnato, guardavo per la strada, la gente mia Roma puttana, quattro dischi, un gatto, una serata strana Roma sfogliata, dei suoi tanti amori, dei suoi vecchi fiori Roma fatata, lasciami cantare una serenata L'attività, nelle macchine appannate dai discorsi su carnevale I bambini disegnavano spauriti i loro cuori E i tedeschi, vestiti come al mare, fan tremare Le signore, coperte di animali, sempre più rari Roma venduta per due soldi a una vecchia America Roma nascosta sotto il fumo nero dei nostri cannoni La Roma incantata, lasciami suonare una serenata L'attività, l'attività Quell'inverno, quell'inverno Se la mente non mi inganna Era d'estate No, scusa un attimo, scusa un attimo Ma come scusa un attimo? Scusate, no? C'avevo una curiosità, una domanda Ma adesso, mentre canta? E mi è venuto adesso, che devo fare? Aspettavo alla fine, poi magari mi scordo Allora, tu hai detto, adesso? Eh Quell'inverno Quell'inverno, se la mente non mi inganna Era d'estate Ora, quando io ti chiedo Che cosa ti fumavi in quegli anni lì Non è una domanda pellegrina Ma che c'è? Una piccolezza a volte degli uomini Ma che cosa sta cercando di dirci qui il poeta in questi versi memorabili? Cosa ci dice il sommo? Cosa ci dice il sommo? Cosa sta il sommo? Era qui? No Era qui? Sommo? No qua Neri, l'ho scritta io la cazzola Ah, sei tu il sommo? Scusate Il sommo Cosa ci vuole dire? Che non importa se faceva caldo, se faceva freddo, se era estate, se era inverno Quello che conta è lo stato d'animo dell'artista È il contenuto Eh sì, certo E adesso se vuoi dire tutto è il contrario di tutto C'è gente che ci ha vinto le elezioni Quell'inverno Quell'inverno Se la mente non mi inganna Era d'estate Chiama i giri Che le quattro anche stanotte Sono arrivate De Gregori Roma sorella E quante volte son partito E ritornato Rapazzotti Roma mia madre Occhi tristici No, ma Abbandonati Roma svampita Calze a rete Tacchia a spillo E un po' di vita Roma ingannata Dai suoi tanti amori Dai suoi vecchi fiori Roma stregata Lasciami cantare una serenata Roma spogliata Lasciami cantare una serenata Latti dududa Insieme Latti dududa Latti dududa Latti dududa